Ciao a tutti. Allora, premesso che non ho avuto il tempo di studiare in profondità cosa vuol dire esattamente la separazione delle cariche, io solo ho sentito le motivazioni del sì e del no, ok? Però la ultima che ho sentito, se è vero, perché appunto ho bisogno approfondire, cercare le fonti giuste per vedere se nella legge è così che è veramente, che in pratica se tu voti sì, Tatino, mio amorino, vada a finire di prepararsi. Se voti sì, tutto il discorso dell'equilibrio, quelli che vengono eletti per il sorteggio, per l'equilibrio, eccetera, in pratica la magistratura sarà rappresentata della volontà del popolo. Allora, da questa frase la magistratura passerà alla volontà del popolo, ok? A questo punto io voterei no, per una ragione, perché io ho anche già parlato, la rivoluzione francese è stata senza dubbio importante perché appunto ha dato, almeno per un periodo, la illusione, la speranza del fraternité, ugualité, eccetera. Sì, però nella pratica siamo qua ancora a combattere, a vedere un mondo caotico e adesso è ancora più nel caos. Non mi sembra, è mancato un famoso equilibrio che dal mio punto di vista il popolo non ne ha proprio. E principalmente adesso che dopo anni e anni di ignoranza, la massa porta già una memoria genetica di caos, di tante cose, di ingiustizia, di rabbia, di odio, di tante cose. Poi per lo più siamo in un momento storico che questa massa addirittura viene rappresentata da popolo altro e quando mi riferisco a popolo altro non si tratta di razzismo, si tratta di cultura. Voi non avete idea della differenza culturale tra la Europa e il popolo altro. E io dico questo da popolo altro, anche se la mia cultura è stata una cultura parallela, perché alla fine è quella storia. Io sono avrei dovuto fare antropologia. Comunque sia, il punto è che io conosco il popolo altro, io conosco il popolo europeo. E essendo nata nel popolo altro, conoscendo il popolo altro, ve lo dico, sono due culture che non possono convergere e il risultato è quello che vediamo adesso, che Vanacci ha cercato di esprimere nel suo libro, che è stato interpretato di ogni modo a seconda del parere di ognuno, però il succo è ha ragione lui. Il risultato è che voi europei siete prigionieri nelle vostre proprie case. Il risultato è che in Brasile, per esempio, i brasiliani per bene sono chiusi nelle loro case piena di cancelli, di portoni, di sicurezza, perché oramai è diventato il caos, perché la massa è scesa delle favelas. E non si tratta di essere razzisti, classicisti, si tratta di mantenere un ordine dove anche il popolo altro possa aggregarsi, ma aggregarsi di un modo ordinato. Se voi date il potere della giustizia al popolo, è un caos, sarà un caos più assoluto, perché non hanno una memoria genetica, non hanno gli stessi principi, perché anche se c'è tanta cattiveria nella elite, però ricordate che comunque sia un mondo che voi desiderate tanto e conoscete, è stato creato dalla elite, non è stato creato dal popolo. Il popolo ha eseguito i lavori che la elite ha imposto.
ma ogni volta che il potere è stato dato al popolo, che cosa ha risultato? Ha risultato nei campi rum, ha risultato nelle favelas, ha risultato in quello che noi viviamo ogni giorno, le persone oneste, al di là della cultura, della razza, del status sociale, che andiamo con paura. Paura ogni momento di essere assaltato, di essere violentato. È questo che ha fatto la massa. E è a questa massa che voi volete dare il potere. Perché se la giustizia già funziona così, di un modo molto complesso, che è difficile da capire la logica, figurati data al popolo, alla massa. No, no, assolutamente no, anche perché la massa parlano delle elite che mangia bambini, che ha bisogno di sangue, che mangia carne umana, e cosa fa la massa per caso? Ti dice, oh bravo, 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 il bullismo nelle scuole pubbliche con una cattiveria comunque orribile, da dove viene? Dalla massa. E alla massa riesce ad essere più crudeli che la elite, perché assim, la umanità intera è una grande crudeltà, però no, io sinceramente devo approfondire, però fino adesso io sono molto più propensa al no che il sì, anche perché il no di ogni modo mantiene un certo equilibrio, perché se il no è legato alla forza politica in quel momento, che cosa succede? Che cambiano comunque, e se viene data del tutto alla volontà del popolo, allora Lula, che è la sinistra del Brasile, è al potere oramai da più di 10 anni e ha fatto solo danni, ha fatto solo danni. Allora, vuoi capire se un governo funziona? Guardi la moneta. Quando c'era Fernando Henrique, il reale è arrivato a essere paragonato al dollaro 1-1. Quando c'era Bolsonaro, che è quando sono stata lì, la moneta era ancora 3-1. Adesso, dopo di nuovo Lula al potere, nel giro di 2 o 3 anni il reale non vale niente. Quindi assim, è una questione di logica. Io se fossi oggi, io voterei no. È meglio rimanere in un sistema confuso, ma che fino adesso ha funzionato di qualche modo in un certo controllo, margini c'è, che una giustizia data a un popolo ignorante, impreparato, ideologico, al limite della ideologia. No, è quello che sta succedendo. Perché che il mondo è nel caos? Perché determinate conoscenze, principalmente mediche, sono cadute nelle mani delle persone sbagliate. In passato avevano i medici, adesso non esistono i medici, esistono i macellai delle persone. Poi esiste l'esecutore del business che sa come manipolare i medicinali, le sostanze, e adesso principalmente la genetica, che è la cosa più pericolosa che c'è, nelle mani sbagliate. Quindi pensate a questo: la medicina, la conoscenza della medicina data nelle mani sbagliate ha creato il macellaio che ci sono in tutti gli ospedali. Adesso immagini prendere lo stesso principio e dare della giustizia e dare nella mano della massa. Ma cosa volete veramente diventare tutti? Guardi, no, a questo punto rimaniamo come siamo, che è meglio.